PAPÀ, NON HO SPERANZE! NON AVRÒ MAI UN APPUNTAMENTO! Icaro tontolone, perché ti vesti da fessacchiotto? Hai un vestito cencioso, ti serve un abito spettacolare! Guarda! Spettacolare? Da-da-da! Questa è la mia ultima creazione di moda! Dici sul serio? Ma questo è ridicolo! Per indossarlo serve molta sicurezza e le donne adorano gli uomini sicuri! Ah, grazie papà! Questo abito è altamente infiammabile, perciò non avvicinarti alle fiamme! Ci penso io! Questo abito è altamente infiammabile, perciò non avvicinarti alle fiamme! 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 Smettila! Esci dalla mia testa! Voglio qualche numero! Come butta, come butta, come butta, antica bellezza greca! Proprio così, sono un uomo sicuro che indossa questi vestiti, non lo sai? Che ne dici di mangiare dell'uva, eh? Venite alla fattoria didattica di Jump City! Abbiamo tanti animali per voi da imbrattare con le vostre manine sporche! Abbiamo un maiale, un cavallo, un cervo, un orso, un castoro, un cane! Un cane diverso! State cercando qualcosa di più esatico? Abbiamo una giraffa, un elefante, un rinoceronte, una scimmia e un gorilla cattivo! Ma non finisce qui! Non ancora! No! Abbiamo uno spaventoso T-Rex, un optardattilo, un triceratopo, un miceratopo! E non scordiamoci del Brontosauro! E non credete che abbiamo un serpente con la testa di gallina? Un cosa? Ma vi sbagliate! Abbiamo un serpente con la testa di gallina! Abbiamo tutti i tipi di abomini adorabili da toccare con le vostre dita grassocce! Umano insolente, il tuo attacco si risolverà in una disfatta! Ma davvero? Dimentichi che siamo a cavallo di un Takayama 3000! E in più ha... il turbo! Sì! Sticky Joe! Mmm... mi è venuta un'idea! Wow! Appiccicoso! Devo imparare ad essere indipendente imitando Sticky Joe! Come va? Oh, cioè... Ciao! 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 Il ristorante costoso! Ciao! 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 La pace del mondo è risolta! Tutto gira intorno a lei, è tutto per lei Senza la mia piccolina sento che impazzirei Tutto gira intorno a lei, è tutto per lei Senza la mia piccolina sento che impazzirei Questa spiaggia è il nostro divano Sulle giostre poi, ma non nella mano Ti offro una pizza ed un frappè Gnam, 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 sai che amo te Oh no, va alla toilette Quattro, cinque, sei secondi senza di te Mi sento solo, ma cosa succede? Comincio a sudare e non so perché C'è un dottore che mi aiuti, non so più che cosa fare Mi concentro, mi concentro, ma non riesco a respirare Ho la nausea, gira tutto, non riesco più a vedere Ora sto per impazzire Più dolce della marmellata, mele, prugne e pesche Del cioccolato o la crostata o gomme ancora fresche Ti amo più di una spremuta o torta a sette strati Di un leccaleca o dei bignè o del frappè Perché quella giusta sei e ci siamo solo noi Perché quella giusta sei e ci siamo solo noi Aaaaaah Grazie a tutti.